Nooo, Dio santo, aspetta, aspetta E' quello? Vabbè, non è a tempo, quindi con calma Detonazione tra due minuti, oh no Oh no, questo non è bello C'è pieno di gente Arrivo Ok C'è un coso, c'è un coso Ah, m***a Ma che c***o sto vedendo? Oh no, come lo prendo? Come lo prendo? Welcome to the Once More I Said Show Quel giorno fu un fallimento anche prima Stai bene? Non so, stai, ma a me fa sempre più paura, Mara Lei è inquietante Beh, lei è proprio Cioè, sente le voci Già, quando una sente le voci È posseduta Aiuto Oh c***o Sono dentro una piramide E ci sono gli infami, let's gooo Cala la notte gran maestro contro gli infami Un altro che ci piace? Un altro, mini scribb esplosivi O altre cose esplosive O altre cose esplosive Barili ce ne sono qua dentro, cerca Lastra di risonanza disattivata Una su due Poggers Quanti scribb Non hai idea Non hai idea Ero lì con te Hai idea Hai visto Ecco il nostro cryptoglifo Ti prego Ah, è un cryptoglifo Anche qui What? Dimmi Sto ammazzando il capo Ok, arrivo Ok Ero qua che... Camera di incubazione Abbiamo preso il cryptoglifo E stiamo andando nella camera Non so, servirà qualcosa di oscuro a Mara Per fare il rituale Si deve infilare Il verme in posti Il verme da qualche parte Improponibili Non so se è una porta questa Non seguite mai Ok, di qua infatti No, no, non era una porta però Oh, lì c'è un sacco di gente Ok, un sacco di gente però Quello è grosso Quello è molto grosso Non ho mai visto nessun infame così grosso Beh A parte Il fanatico Hemix Hemix Oh cazzo, sono one shot Madonna Sono spawnato one shot Ah, è immune Ah no, è immune per la torretta Non è immune Oh no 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 Fermati, cosa vuoi domani? Dove va? Quanto odio questo Odio tantissimo Insopportabile Ho appena conosciuto già è insopportabile È immune Ho scappato fuori Ok Dove sono? Ah ok Anche voi con me Ok, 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 ok Aiuto agli scrim Tantissimi scrim Ma siamo partiti da capo, non ho capito Mi sa di deja vu sta cosa Wisco Wisco Io entro nel portale di nuovo però Non so, sinceramente Eccoci, siamo tornati Brutto Adesso ci rita e trasporta E figurati Ah, però è un posto diverso Stavolta Ah, eh sì, è il secondo parto Ah, secondo salto Cioè, sono riusciti a riciclare parti dell'assalto Nello stesso salto What? What? Questo è un altro livello di riciclo però Complimenti Noo Vabbè Che è successo? Ah Eh, non ho visto il gradino Sono inciampato quindi Sono inciampato Bene È arrivato il momento Momento gaming È il momento Gaming Ho due colpi di lancerazzi Molto bene Ok, ho mancato Il prossimo forse Oh, ho un sacco di munizioni È morto Sì, vabbè, penso sia da dire far Mi ferme La paura morta Ma Parla Ma che cazzo Ma perché parla? Nulla L'hai sentito anche tu Io È tornato a parlare Che schifo Eh, scusatemi Ma noi stiamo cercando di guarire il parassita Ma veramente? Eh sì, sì, sì Lo stiamo rivitalizzando Beh, non sei dato che la storia principale è finita? Direi di no, è fatta Eh, esatto, esatto Per il test per il... Per l'esotica Per il... Spara... Spara vermicelli Noi lo rivitalizziamo e poi dopo lo usiamo come munizione Bene Ce n'è ancora di strato da fare Madonna Ioooooo Tutto a piedi poi Vogliono veramente farti vedere quanto hanno lavorato duro a questa zona Molto bella Vange, eh, molto bella Vi ringrazio Stiamo arrivando su venere praticamente A piedi però A piedi Oh, ecco il grosso Trovato Questo è un po' più grosso Non grossissimo, ma abbastanza grosso Ah no, vabbè, non era grossissimo, infatti Madonna, sto male Malissimo Oddio No, ti avevo messo la pazzetta Ma gangbang assurda Sono dovuto scappare, mi dispiace Sì, sì, sì Cento infame Beh, sono quelli che abbiamo appena fatto praticamente, i cento infami, però va bene Dov'è che ce ne sono veramente tanti? Rivela Uh, bello qua, qua mi ispira Oh, sì, c'è anche un ingresso Molto bello Perfetto Infame Ma sei scemo? Porco, gigantoso, gustoso qua Porco, gustoso Non capisco più dove finiscono gli infami dove iniziano Sì Non è chiaro Beh, erano al settore per tutto giusto, devo dire Pieno di infami Trova l'entrata che conduce al settore per tutto sepolcro nel canale in fiore, stai scherzando Non è questo però Ah, non è questo, ok, meno male Ah, è una porta gigante Sì, non nascostissima, sinceramente Settore per tutto, molto nascosto Un po' nascosto, non nascostissimo Uh, quello è grosso Tutela di Savaton Hmm Barzel Bah Aspetta, scusa, come si chiama? Barzelletta di Savaton? Ah, c'è Ah, ok Quindi immagino che ci sarà Ci sarà qua Eh, esatto, c'è l'incubertrice qui La mia forza Ma che cazzo Ma che cazzo Oh nooo Oddio, perché si muove così? Indizio ottenuti Battuglie nel canale in fiore Nice Eh Troppa? Troppa gente Troppa? Sì, i guardiani Ah Maledetti Maledetti i guardiani Dovrebbero essere esterminati da Savaton Io non mi vergogno di dire che ti favo per Savaton Ah, ci sono un sacco di falene Sopresso adesso Esco Mieh Bravo, schiacciolo Se sei riprenduto Ah, metamorfosi nel miasma Praticamente ci fai esplorare tutto Non ti siete riprenduti tranne quello che abbiamo fatto Perfetto Ottimo Te lo do io il miasma No, non so cosa significa il miasma in realtà Non mi ricordo È tipo Il miasma è quello che lasciano le Maliarde tipo Il veleno? Quella pozzetta nera Il miasma è una cosa Che schifo Non ci voglio andare Ah, adesso ho capito perché si chiama miasma la zona Ah, ottimo È una palude tipo Che schifo Ok, arrivo Non ci credo Oh, un pelo Era veramente a fase Ah no, non è a fase Cosa Vai a vederci Era fase ma non fase abbastanza lunga Ah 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 Che schifezza Qui c'è Un palo Ah Guarda un po' Non capisco Un paletto E qui c'è un altro Excuse me Sto confuso Qua dietro C'era qualcos'altro No Guarda prendono fuoco le cose Ah Ma pensa a te Brava Let's go Cassa È spawnata una cassa Ah, una cassa Big brain Big brain Sembravano strane con i pali così Paletti C'è un paletto C'è un paletto Che chiuso Sembrava uno standard Non sta benissimo eh Ma non è che si trasforma in un Nel lanciagranate lui A questo punto immagino che se non serve più il verme amara il verme in qualche modo finirà nel lanciagranate Pellegrinaggio del parassita ultima missione Nel frattempo il verme sarà morto Il verme Curtiamolo di forza Oddio c'ho il verme in mano Ma che cazzo Ah brava No Dio santo Aspetta aspetta Aiaiaiaiaiai Vabbè non è a tempo quindi con calma Sto andando all'ultimo Ok Speedrun Ah 5 di 16 Ah mi sa che ci sono altre zone Detonazione tra due minuti O no O no Questo non è bello Allora è a tempo Che scherzone Ah devi prenderla lì Letteralmente Wow Una buona fortuna Merda Merda Ok È arrivato addosso di tutto improvvisamente Ho 20 secondi Un delirio Ok Ok Vado a riprendere il verme Ah l'ho preso io Ho preso tu Va bene Però ho forza cosa Madonna Che incubo è sto posto Sto volando Quasi Manca uno Sono one shot Preso Salta salta Oddio è incredibile Sì Forse è aperto qualcosa Quindi Ah sì Qua è aperto adesso Grande Ah c'è un cristallo anche lì Ma continuano solo a sponare Fammi capire Ok ma adesso Luce dell'alveare Rubata Non c'è più munizioni Lancia più munizioni Oh cazzo Hanno corrotto uovo Ok qua c'è cristallo Doppio urlatore Doppio Occa Occa Qua triplo Qua duplo Ok Vattene Dove Cazzo Vattene da lì Sincronizzati C'è un tele Un televarco Coso Un televarco Un cosetto Televarco Vabbè Inizia il rituale Del verme Ma Stava rimbalzando il verme Hai visto quei stivali orribili che ho? Sono blu Verdi Sono Che cazzo sono? Ho stivali di gomma Ma che cosa? Non ho mai visto dei stivali così brutti Ok Tieni, tieni Mara Beccati il verme moribondo Vai Ah sì l'ha trasformato in un'arma Ma parla quindi l'arma Dacci l'arma Grazie Grazie Però le munizioni Mara? Le munizio Mara? Munizioni Non ce le ho Come le tiro addosso in testa Ah? Ah qua si ricarica Perfetto Esco È una la volta però fa male sto cosa Sottoprodotto del verme Sì Cos'è? Non voglio saperlo Ma che è sto bordello? Madonna Ma gli infami fanno veramente casino comunque Incredibile Faccio una bolla qua Ma tutti qua dentro? Bravi Bravi Oh scusa Oh scusa Niente È morto Riloading Ma Non ghiacciatemi Non ghiacciatemi Oddio Oddio Oh mio dio Ma Mara Una mano Mara Per dire Devi metterci così tanto Mara No per dire Una manina Mara Potentissima Che sei un fenomeno Praticamente una dea A questo punto Ho riuscito È stato molto bello Ma Parla dentro l'arma Preferisci forse L'altra mia proposta Di spargere Di chiedicere al suono Stai dicendo Che sabato Ne ingannò il testimone L'umanità sopravvisse Grazie a lei Non grazie a lei Anche grazie a lei Non per l'umanità Per il viaggiatore Ma mi dice un'allarma Proiezioni costanti Distruzione senza fine La volontà di ogni parassita Efficiente Derme di sabato Si autocita C'è anche un respiratore Incorporato nell'arma Guarda che carina Un respiratore Ora che ho finito la storia Posso di nuovo rompere Qui e in live Dopo anni dall'uscita di Destiny Finalmente abbiamo potuto vedere Un'am cara Grazie Bungie E grazie Once Per averlo portato Sui Andiamo a dare un'occhiata Proviamo Sparita Ah no giusto Perché non mi può portare Quanto è Sì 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 Purtroppo Ok andiamo Sparisce Fuck you I like your father I love you